Power, chiama, senti come tuona Se ci fosse una pillola Voglia di denaro, denaro che mi sfama In grado di darti 5 minuti Sono la regina e nel mio gioco cerco fama Di potere puro Bella, bella con il Power La prenderesti Tu non sai chi sono E di che cosa sono capace Ma farò l'impossibile per trovare la fonte Ascolta la mia voce Sto mentendo Benvenuti al progetto Power Lo scopo è semplice Il prossimo passo evolutivo dell'umanità Ne hai mai presa una? Può renderti forte Può renderti invisibile Non sai che poteri avrai finché non la provi Spacce le Power, non è vero? Sì Per strada parlano di come ti dia dei superpoteri Ma non parlano di come una dose possa ucciderti Qual è il piano? Mi hanno rubato qualcosa Devo riprendermela Qualcosa? O qualcuno? Questa roba sta distruggendo la città In che modo è coinvolta tua figlia? Come pensi che abbiano ottenuto la formula? Hanno preso mia figlia Magari possiamo lavorare insieme Che cosa ti serve? Ne hai ancora di quelle pillole? Tra poco ci sarà molto rumore È questo il tuo potere? Prima le stabilizziamo Poi le militarizziamo Il potere va a finire sempre nelle mani di chi ce l'ha già Credono di poter testare quella merda nella mia città Facciamogliela vedere Pensavo fossimo come Batman e Robin Non siamo Batman e Robin Questa è la vita vera Lo facciamo insieme Dov'è mia figlia? Attento! Questa storia finirà Vuoi qualcos'altro? No, sono a posto Sì, lo vedo Questa storia finirà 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 Questa storia finirà